Musica e cultura per sostenere le popolazioni bellunesi colpite dal maltempo di fine ottobre. Da Treviso parte il progetto La Mia Terra. Si tratta di 2 concerti, il primo il 23 marzo al Teatro Mario del Monaco a Treviso e sabato 10 agosto nel suggestivo Bosco degli Artisti a Falcade. Sapere che la Regione, gli amici della Pianura Veneta si stanno attivando e ci stanno aiutando in ogni modo è veramente una cosa che allarga il cuore e che ci fa essere consapevoli di avere anche tanti amici che ci vogliono bene e che ci aiutano a sostenerci. Raccontare attraverso la musica la tragedia che ha colpito le montagne venete. Il progetto, ideato dal maestro Diego Basso, porterà sul palcoscenico 54 elementi dell'Orchestra Ritmico-Sinfonica Italiana e 50 giovani coristi dell'Accademia di Castelfranco. Partiremo dalla musica lirica sinfonica per poi passare alle colonne sonore dal maestro Morricone al maestro Piovani a Francesco Sartori, per arrivare alla fine al pop rock che io poi ho trascritto in forma sinfonica, perché noi andremo lì qui in teatro ma poi in montagna con l'assoluto rispetto del volume del suono. Cercheremo di essere così in armonia assoluta con la natura e col posto dove andremo a suonare. Intanto nelle montagne bellunesi si lavora giorno dopo giorno. Per quest'inverno le promesse sono state mantenute e i turisti hanno potuto godere le vacanze con piste da sci aperte ed ora la neve che ha reso il paesaggio meraviglioso. Noi dobbiamo riuscire a ridare entro l'estate un territorio che sia bello, che vengano ripristinate tutte le strade silvopastorali, i sentieri turistici, per permettere appunto anche d'estate la fruizione da parte dei nostri turisti. Mi fa veramente piacere che parta dalla nostra città, dice il sindaco Mario Conte, un progetto che porterà la cultura sia a Treviso che nel cuore del disastro. Noi non ci dimentichiamo quello che è successo e vogliamo aiutare a far ripartire le popolazioni bellunesi. Gli appuntamenti dunque il 23 marzo al teatro alle 21 e a Falcade il 10 agosto alle 11:30.